Domenica, oggi qui un po' grigino, o nebbiolina, meditativo, poi l'ora è questa, siete belli abbioccati sul divano, post prandium. Ecco ieri un amico, un mio caro amico, il Ricky Arienti, mi ha chiesto una canzone. Bene, ci sono diverse versioni, si può fare in tanti modi. Oggi stavo pensando a una cosa, come dicevo, abbastanza dolce, è una bossa, tipo una bossa Lenci, qualcosa di simile. E adesso, buon ascolto e mi raccomandi. Buon ascolto, buon ascolto, buon ascolto. Bala Lunga, il busava sempre in ci. Al Gran Capoban tu Bala Lunga, che piaceva la donna birslunga. Ma Il Gaveva una moglie rotonda, che la che rivava a chi. Oh, vaca puttanga, oh, vaca puttanga, ma guarda che rassa, te donna del menga, vena di do, o che la se slunga, o se non mi la veri più. Oh, vaca puttanga, oh, vaca puttanga, che non è una cosa di pugliese, dai, dai, vaca puttanga, e il gran Capo Battapala lunga la fa ferra un'stemizia di fiumda, e la piazza da nel centro kattanga, imadata tutta la tribù, E la ciamma la sua donna rotonda, la piazzata infonda la fionda e pegata una pesciata tremenda, la mandata finì a canti, oh vacca putanga, oh vacca putanga, mentre volava sta donna balenga, e la fa una streguneria tremenda, ai vacca putanga desghettirà più, in una foresta del centro Katanga, gherà la tribù dei vacca putanga, l'era una tribù dei negger del menga, e adesso l'è una tribù di qui, vai vacca putanga, Oh vacca putanga